Oggi parliamo di, parliamo, una poesia per te papà, letta da Alessandro IV Primaria di Roma. Lui riga per papà, caro papà, se sapevo che ero così importante, sei nato prima, anche cent'anni fa. Quel bacio silenzioso che mi dai la sera, mi ha fatto sospettare che mi ami sopra ogni cosa. Forse tu non lo sai, ma anch'io, come dite voi grandi, contraccando il tuo amore, e la sera nascosta sotto le lenzuola, aspetto il tuo bacio, quel bacio che mi dà sicurezza e felicità. E solo allora posso cominciare a sognare cose brutte e terribili. Tanto so che riaprendo gli occhi al mattino ritroverò sempre te papà. Grazie. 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 Grazie.